Una prestazione d'autore per festeggiare la salvezza. Nella ventesima e terz'ultima giornata del campionato di Serie B, il Rugby Gubbio impatta 27 pari al cospetto dell'Unione Rugby San Benedetto, onorando appieno il campo eugubino del Coppiolo e la maglia del Rugby Gubbio. Se all'andata fuori casa era finita 48-0 per il San Benedetto, al ritorno la musica è cambiata e i lupi del Rugby Gubbio hanno conquistato uno straordinario pareggio contro una squadra di grande esperienza che occupa la sesta posizione nel campionato di Serie B, il Rugby Gubbio parte bene, segnando una meta con Sebastiano Capannelli nei primi minuti di gioco. Il San Benedetto reagisce prima con un calcio di punizione e poi con due mete. Gli eugubini però non mollano, Lorenzo Floridi mette tra i pali un calcio di punizione e poco dopo Lorenzo Crotti vola in meta seminando tre avversari. Segna ancora però il San Benedetto chiudendo il primo tempo in vantaggio 17-24. Nella ripresa di nuovo Floridi al piede su punizione segna, il San Benedetto risponde con un altro piazzato, ma i giocatori di coach McDonnell non vogliono saperne di alzare bandiera bianca e nell'ultima azione della partita segnano la meta con trasformazione del pareggio. Da sottolineare la performance del giovanissimo Filippo Ferranti che ha giocato per oltre 50 minuti contro avversari più grandi e di maggiore esperienza. Conquista così due punti in classifica la compagine rosso-blu, Salenda quota 30. Domenica prossima i Lupi saranno di scena in casa del Romagna, primo in classifica. Servirà a disciplina il giusto approccio alla partita, dichiara coach Joe McDonnell, ma contro il San Benedetto ho visto che i ragazzi ci hanno messo cuore e sono molto contento, così come del cammino fatto in tutta la stagione. Un'esperienza che, sono certo, darà frutti ancora maggiori per il prossimo anno, chiosa il tecnico neozelandese. Prima della senior sono scesi in campo al coppiolo di Gubbio anche i centauri under 18, che nonostante tre mete segnate non riescono a capitalizzare il risultato finale contro il Ravenna Rugby, perdendo 17-20.